è tornato a Villa Cupido Mattia. Buonasera, ciao Mattia. Dopo la pandemia tutte le cose brutte vanno via, però esatto. insomma la pandemia non è che è proprio andata via del tutto, dobbiamo stare ancora attenti, mantenere le distanze. Ecco, allora Mattia, mantenendo le distanze, mi dici un po' cosa è avvenuto ultimamente per quanto ti riguarda, dai. Appena è finita la quarantena abbiamo avuto nuove notizie, stiamo iniziando a fare tante cose belle. Sì. E tante novità che usciranno a breve. Ecco, però qualche novità la possiamo svelare? Qualche novità è che la mia produzione per Napoli, ieri abbiamo chiuso questa cosa con il Susi Lori. Che salutiamo un bacio forte. Con grande affetto. E poi ci sono tante altre cose nuove che non sveliamo ancora. Tipo, non me la puoi svelare quella cosa che mi hai detto? Cioè, non la puoi svelare ai nostri amici telespettatori quella cosa che mi hai detto in anteprima? Che a breve uscirà il nuovo singolo scritto da Enzo Caradonna, arrangiamenti. E allora Alessandro ditelo, Sgambati. un bacio a Enzo Caradonna e a Sgambati. Allora, per quanto riguarda oggi, cosa ascoltiamo? Quello che volevi. Grazie. Quello che volevo. No, carino, ma andiamo piano. Adesso è finita la pandemia. Vabbè, non ancora. Ecco. Quindi quello che volevi, arrangiamenti. Grazie, Alessandro Sgambati. Che bello, io vinco sempre. Alessandro Sgambati, un bacio forte. Bacio. E cosa vogliamo dire? I tuoi saluti non possono mancare. Un bacio forte a tutti i miei fan che mi seguono e a tutte le persone che ci seguono da casa. Ma sai che ti trovo benissimo, la pandemia ti ha fatto bene, complimenti per voi, la voce di Mattia. Tutta provocante, sguardo allucinante, questa stronza mi fa morire. Fisico attraente, buono veramente, ma tu sai che niente posso fare. Sai che sono sposato, che sono padre 4 figli, non mi provoca. Quando mi incontro per scala ti prego, agala l'occhio e non guarda. Stronzo veramente, non posso fare niente, ma un giorno tu faccio papà. Busserò alla porta delicatamente e tu giuro ti faccio vedere. Ti salterò addosso, costi quello che mi costi, ma c'è la vendita. Tutti i panni che ti trovo in gol, io ti faccio stracciare. E via quei pantaloni era quello che volevi, portarti nudo a letto e diventare la mia amante. Anche se sono pazzo innamorato di mia moglie, tu sarai solo sesso e niente più. E via quel reggiseno era quello che volevi, vederti adesso nudo giuro che sei più bella. Ma devo stare attento, non mi devo innamorare, tu sarai solo sesso e niente più. Questa non è la nostra favola, non ti regalerò notti romantiche, non ceneremo a lume di candela e non bambino figlio insieme a me. Tu mi vuoi incastrare, mi vuoi rovinare, mai nulla ci fa capitare. Vuoi venire a letto solo per una notte, che casino subito a sapere. Non sospetta niente, è fiduciosa, piangerello soltanto per me. Io l'ho sposata giurando alla Dio la mia eterna fedeltà. E via quei pantaloni era quello che volevi, portarti nudo a letto e diventare la mia amante. Anche se sono pazzo e innamorato di mia moglie, tu sarai solo sesso e niente più. E via quel reggiseno era quello che volevi, vederti adesso nuda giuro che sei più bella. Ma devo stare attento, non mi devo innamorare, tu sarai solo sesso e niente più. Questa non è la nostra favola, non ti regalerò notti romantiche, non ceneremo a lume di candela e non va avere un figlio insieme a me.
volevi. Vederti adesso nuda, giuro che sei più bello, ma devo stare attento, non mi devo innamorare. Tu sarai solo sesso, sesso, sesso e niente più. Questa non è la nostra favola, non ti regalerò notti romantiche, non sceneremo a lume di candele.